Ecco la valle, non confonderla con uno spazio d'intese, dove il verde e il giallo formano canali da percorrere. Senti ancora impensabile la strada da qui a lì e i traguardi parziali che nessuno di noi ha ancora colto. Tutto è vulnerabile per questa via, gli stessi sguardi che incontrano animali in volo o in fuga o un volto.